Fammi scaricare le ricevute della farmacia Tesoro! I vaccini di gatti Tesoro! Front line Il dentista e il mamma mia Vieni, è pronta la cena! La macchina? No, poi non riesco a scaricarla La stufa a pelle Fa fermi le strome Non resta di un euro, non capamente che il gasolio ha un focus La vaca E ho lasciato le verdure intere L'autostrada E i tuoi coglioni Vieni che è pronto, dai! Dai, che se no si fredda Poi non lo digerisci E ti devo dare il bicarbonato Parame E poi ti viene l'acidità Ascoltami Cosa? Cosa hai fatto? Il minestrone con le verdure fresche Fagioli, carote, piselli So di affare a 7.30 Non vuoi il minestrone? E adesso che ho perso il conto Ti faccio un brodo Vara questa Adesso che ho perso il conto Quindi devo ricomissiare Con la tempestina Vedi vero che non ho un penti o due? Ti aggiungo una sottiletta Ti gratto del grano Ti sistema lo stomaco Con la tempestina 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 Qu'è ne gasa A topare insieme con questa casa Che ti te ha a capo questo venire a capitare Non te lo sapevi che Atari si paga a metro quadrato A seconda di quanto è grande a casa Ok? Si Dopo che sia dita E ora la che si limpa Eh? L'IRPEF E ho molti tassi Quanto avesse a partita IVA E se tutto pomeriggio Che mi rompo il culo Perché il commerciista Questa massa E ti te fai il minestrone Si E ora Per cortesia Vai in cucina E tira fuori porseo, maionese e vin rosso Ok Anche stasera ci atturiamo le vene, eh? E cosa faccio con il minestrone? No, qui a Tielo Questa notte prima di andare in letto Mi avevo i piedi Qui avevo i piedi Miammi Il mio amore Questa donna Questa non è un tema Grazie a tutti.